felicità, vigliacca. Quest'oggi voglio raccontarvi una bizzarra storia di cani e zuppe. Un volontario che lavorava in un canile colse in flagrante un tizio asiatico intento a forzare alcune cancellate. Il cinese, mazzolato a dovere, ammise che si trovava lì per rapire, uccidere, cucinare gli animali, ospiti della struttura. Era un cinofilo, anzi, un cinofago. Il volontario a questo punto prese una decisione estrema. Uccise l'intruso a mandorla e lo cucinò, servendolo a cagnoni e cagnolini, che gradirono assai la zuppa cinese, anzi, la zuppa di cinese. Quando lo omicida fu arrestato, qualcuno gli chiese il perché, ed il tizio si limitò a dire: è ovvio, se fosse stato giapponese ci avrei fatto il sushi. Avevano detto che le ascelle puzzano per colpa dei batteri. Allora io ho usato l'acqua ossigenata per disinfettarmi le ascelle. Dopo una settimana le ascelle puzzavano ancora, puzzavano lo stesso. Però in compenso erano bionde, che belle. Belle. Avevo in mente di fare 100 dissing, anche se in realtà le cose che odio sono molte di più. Ma siccome sono pigro, faccio un unico diss globale, totale, generale.
Se dissing per il pissing, perché farmi pisciare addosso non mi aggrada, soprattutto se mangiato asparagi. Dissing per il piercing, state diventando dei cazzo di punta spilli. Dissing pure per quel milionario di Sting, che se fossi suo figlio e non mi lasciasse un cent di eredità, gli taglierei la testa. La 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 per l'amico invidioso. Dissing per il programma tedioso. Dissing al personaggio TV. Dissing alla cassiera antipatica. Dissing alla velina senza cervello. Dissing a Varenne il cavallo. Eccetera eccetera. Un bel dissing non si nega a nessuno. La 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 la. Aveva una cultura ed una civiltà sua.